ciao a tutti ragazzi bentornati sul cal traduzione canzoni a musica spiegata oggi andiamo a parlare di un testo molto semplice molto basilare ma comunque ha avuto discreto successo intorno agli anni appunto anni 2000 è una canzone dei morciba che è una band inglese il cui significato questa è un aneddoto cioè una cosa che non sapevo che ho scoperto appunto facendo questa analisi del testo che morciba è diviso in due in due parole da mor e ciba ad amor praticamente considerato come uno il nome di uno stile musicale come lo smooth jets e mor significa anche pensate la la parte della strada centrale quindi the middle of the road e questo significa di mor quindi la via in viale viale e ciba invece il nome gergale della cannabis e quindi il significato tradotto vuol dire la via della cannabis morciba e quindi questa è una cosa che andava detta perché comunque è il significato del gruppo del gruppo musicale e quindi detto ciò la canzone che andiamo a parlare oggi è la diciamo la più famosa del gruppo che si intitola rom wasn't built in a day che vuol dire che roma non è stata costruita in un giorno la canzone esce dal 5 luglio del 2000 il testo è pop a rhythm in blues e il titolo della canzone è un detto antico che significa che per per costruire grandi cose ci vuole tempo pazienza impegno quindi è un detto per dire che roma non è stata costruita in un giorno quindi per fare delle cose importanti ci vuole tempo e quindi è questo il significato del della canzone parla appunto del tempo necessario per costruire un amore forte e duraduro il cantante implora il suo interesse amoroso di non lasciarlo esprimendo il suo impegno a rendere il suo amore più forte che mai il titolo serve come metafora dell'idea che le grandi cose richiedono tempo e non possono essere affrettate il cantante riconosce che il suo interesse amoroso potrebbe non aver ricambiato subito i suoi sentimenti ma crede di aver piantato un seme nel suo cuore che ha solo bisogno di tempo per crescere la ripetizione di don't you hear what I say what I say enfatizza la natura urgente della richiesta del cantante di dare al loro amore il tempo di crescere il messaggio complessivo della canzone è che il vero amore va all'attesa e lo sforzo necessario per costruirlo quindi è una diciamo un inno alla resilienza resistenza appunto a dare il tempo per cui ciò di cui sta lavorando si vedano i frutti quindi andiamo a analizzare il testo allora romano è stato così in un giorno significa inizia dicendo you and me were meant to be allora to be meant to dovere essere destinati a quindi io tu ed io eravamo destinati a essere a walking free in harmony a essere a camminare in liberi liberi in armonia one fine day will fly away quindi un bel giorno voleremo via don't you know that Rome was built in a day quindi non lo sai che a Roma Roma è stata costruita in un giorno perché appunto build è il passato di to build che vuol dire costruire in this day and age it's so easy to stress quindi in questi giorni al giorno d'oggi è molto semplice essere stressati because people act strange and you can never second guess allora act to act vuol dire agire comportarsi second guess allora guess vuol dire indovinare supporre ma second guess vuol dire anche giudicare col senno di poi anticipare capire in anticipo quindi possiamo tradurlo come perché le persone agiscono in maniera strana e tu non puoi mai prevedere prevedere non puoi mai non puoi mai tirare a indovinare comunque il significato forse più giusto è più giusto è tu non lo puoi mai prevedere come le persone si comportano in order to do child we got to be strong in order to do è allo scopo di fare qualcosa quindi per amore di un bambino noi dobbiamo essere dobbiamo essere forti i'm caught in the crossfire allora to caught è il passato di to catch che vuol dire afferrare acchiappare prendere contrarre intrappolare impigliare quindi crossfire è il fuoco incrociato comunque il fuoco anche nemico quindi io sono sono intrappolato in un fuoco incrociato why can't we get along allora to get along vuol dire cavarsela andare d'accordo quindi perché non possiamo andare d'accordo because you and me were meant to be perché tu ed io siamo destinati eravamo destinati a essere working free in armonia a camminare liberi in armonia wifi day will fly away quindi un giorno bel giorno voleremo via scusate don't you know how was a birthday quindi tu non sai che roma è stata così in un giorno i'm having a daydream we are getting some horror daydream è il sogno ad occhi aperti and are getting some horror vuol dire fare i progressi quindi io sto facendo un sogno ad occhi aperti e noi stiamo facendo stiamo facendo dei progressi stiamo andando da qualche parte quindi stiamo andando insieme a conquistare qualcosa i'm kissing your lips and running fingers through your hair quindi io sto baciando le tue labbra e faccio scorrere running faccio scorrere le tue dita tra i tuoi capelli i'm as nervous as you about making it right sono nervosa quanto te ma cercando di farlo bene non so se essere forse riferito a cercando di farlo bene forse credo sia riferito a questa cosa di di raggiungere l'obiettivo insieme quindi sto cercando di fare tutto al modo giusto well we know we were wrong we can give up the fight allora noi sappiamo di di avere di avere torto di essere nel torto di stare sbagliando ma non dobbiamo abbandonare give up vuol dire abbandonare la la lotta because you and me were meant to be perché tu ed io eravamo destinati a walking free in armonia a camminare liberi in armonia one fine day we run away quindi un giorno un bel giorno scapperemo via quindi questa traduzione molto semplice di rom was a building a day quindi vi invito a riascoltarla attentamente in modo che si possa capire anche soltanto una parola più in inglese e ad imparare qualche aneddoto e a scoprire i significati di queste canzoni le traduzioni di queste canzoni che comunque ci hanno accompagnato nella vita recente e a tutti di noi appassionati di musica e quindi se vi è piaciuto il video vi da mettere un mi piace e a scrivere il canale traduzione canzone musica spiegata per continuare insieme questo percorso di traduzione canzoni inglesi e altre lingue anche e capire anche aneddoti di anche canzoni in italiano quindi con i morciba rom was a building a day per il momento è tutto alla prossima ciao ciao